Il sangue di Gesù Cristo è prezioso perché è stato dato in sacrificio per i peccati del mondo. Tra pochi giorni accoglieremo il mese di luglio e giorno 1 festeggeremo la solennità del preziosissimo sangue di nostro Signore Gesù. Prepariamoci pertanto ad accogliere con questo triduo il sangue di Gesù versato per noi, offrendo a Dio per tre giorni consecutivi questa bellissima e potente preghiera. Il prezioso sangue di Gesù ci guarisce, ci libera e ci spiana la strada tortuosa per avvicinarci al Padre Celeste. Il sangue di Gesù ha potere straordinario. Con il suo sangue siamo stati redenti dal potere del nemico. Solo con Gesù abbiamo ottenuto la redenzione mediante il suo prezioso sangue. Se abbiamo fede e se confessiamo i nostri peccati, Egli sarà fedele e giusto con noi e otterremo il perdono dei nostri peccati e purificarci da ogni ingiustizia. Ogni peccato, ogni catena, ogni maledizione, ogni malattia, ogni vizio, ogni povertà e ogni passato di tormento può essere purificato solo con il sangue di Cristo. Riuniamoci ora in preghiera, con fede e devozione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie, Padre Eterno, Dio Inipotente, per il sacrificio che hai fatto per tutti noi. Si è andato sulla croce e ci hai guarito e ci hai liberato dalla schiavitù. Il tuo sangue guarisce e libera. Padre mio e Dio mio, oggi riposo in te e nelle tue promesse. Ricevi tutta la gloria, l'onore e la rode per sempre. Prezioso sangue di Gesù, salvami. Purifica con il tuo prezioso sangue il mio cuore dal risentimento, dall'odio, dall'indifferenza, dalla menzogna, dal tradimento, dall'egoismo, dalla mancanza di fede, dalla mancanza di speranza. Prezioso sangue di Gesù, purificami. Per la tua dolorosa passione, per il tuo preziosissimo sangue, versato per amore di tutta l'umanità, aiutami. Liberami dal male, rafforza la mia mente e illuminala in modo che io sappia discernere il bene dal male. Prezioso sangue di Gesù, liberami. Con il tuo preziosissimo sangue, converti veramente la mia anima, affinché agisca, solo rendendo testimonianza a te, affinché io sia uno strumento del tuo amore, uno strumento della tua pace. E solo io, vivo per te, e tu vivi per sempre in me. Prezioso sangue di Gesù, perdonami. Oh preziosissimo sangue del mio amato Gesù, tu hai vinto il maligno, ed egli non può più avvicinarsi a te, perché hai bagnato tutto con il tuo amore. Coprimi anche me con il tuo sangue e difendimi dal nemico. Prezioso sangue di Gesù, aiutami. Prezioso sangue di Gesù Cristo, arma celeste, salvaci. Prezioso sangue di Gesù Cristo, sapienza divina, salvaci. Prezioso sangue di Gesù Cristo, fondamento del mondo, salvaci. Prezioso sangue di Gesù Cristo, misericordia di Dio Padre, salvaci. Oh preziosissimo sangue di Gesù Cristo, purifica i peccati del mondo intero. Oh preziosissimo sangue di Gesù Cristo, purifica le nostre anime. Oh preziosissimo sangue di Gesù Cristo, insegnami ad amare. Oh preziosissimo sangue di Gesù Cristo, purifica i peccati del mondo intero. Oh preziosissimo sangue di Gesù Cristo, purifica i peccati del mondo intero.